Andiamo avanti con il prossimo match. Il seguente match è un triple threat, vuol dire che i 3 lottatori combatteranno insieme e il primo schieramento o cedimento del match decreterà il vincitore. All'angolo, alla mia sinistra. Chi l'ha fatto entrare? Scusate. No, adesso tu stai zitto perché il divo sta parlando. Il very important divo! Voi, branco di pecore, siete qui, mi tifate, eppure io ho letto tutti i vostri commenti. Il divo non sa lottare, il divo fa schifo, vaffanculo divo, È bello! Bravi, continuate così, siete molto originali, bravi. Tu hai da parlare, Il più pigro di tutti gli allievi di Flavio Augusto, quello che doveva avere più talento di tutti quanti, e invece sei ancora qui a lottare per la Breakout Star. Quanti anni è che ti alleni? 15, 16, quanti so? Aspettate. Sì, pronto? È il 2006, Rob Van Dam vuole la sua gimmick indietro. E tu, Luca Bjorn, il vichingo da Milano, signore e signori, se io e te
Se io e te avessimo avuto una sola occasione, un uno contro uno, ti avrei schiaffeggiato talmente forte che oggi tu me ne resti butta! Sì, ti va bene che io oggi qui non combatto, chiaro? Lo sai invece che c'è? Visto che hai rotto tanto i coglioni fino in questo momento, venendomi anche a insultare personalmente, parlando della mia famiglia, parlando del mio passato come lottatore di wrestler, perché non partecipi? Con loro? Ah, no, aspetta. Per essere... Solo per precisione, avrei anche un'altra persona, giusto per non farti fare nessuna cagata. Il nostro capo della sicurezza dovrebbe essere qua da qualche parte. Per ora non ha fatto il suo lavoro facendoti entrare. Mastodon, per favore, vieni fuori un attimo. E aggiungo un'altra cosa, vorrei che le regole del match rimanessero le stesse, per cui se puta caso dovessi vincere un match, cosa che tu in carriera fino adesso non hai mai fatto, ti metterò in card nel prossimo show. Buona fortuna.
questo incontro il divo Albertino.